L'ha ammazzato si è Magari è quello che cammina quando ci siamo noi Allora, ecco sul tetto, è sul tetto Tetto di casa di pasta critica alla Ovest Un mago Che stava scappando lui che ci ha visto in 50 Si si sta scappando dal tetto, vediamo se lo becchiamo lo stesso Ma, se vuoi? No, eccole, sono due, se è boss, sono due Dove? Ah, ove L'altro non lo vedo più però Io li inseguo con la mount L'altro non lo vedo più Ma cosa che ammazzate? Ah, l'altro è dietro ragazzi Sono altri due al villaggio, sono tutti me Ragazzi, dovete trovare Torna dietro Dietro quanti sono? Due dietro Allora, torniamo dietro Vai su Spartacus Quali sono i due Spartacus? Tanto li abbiamo divisi Giuriamo alla sinistra della casa Sì Sei rank dietro? Sì, sì Allora, quale va là Me lì Ok Io vado sul mago con la frecce Guarda, se mena questo Che fai? Se non scappa via Sì, aspetta Guardi, risorpisci me Eh, eh, ho visto Ti ho visto arrivare Grazie Grazie Ecco, io ti ero E' vero Oh, miscizione Solo Dara Ok Andiamo Vai, Dara Ganchiamolo subito Lo gancho io Ok, buono, buono Ti ha ammazzato, Dara? Sì, sì, ganchato Lo gancho, ragazzi? Sì Spartacus Che si vede? Ah no, è già stato ganchato Allora, sì, l'ho ganchato io a Spartacus L'ho ammazzato uno in inferno, d'oro Ok Spurcana Spartacus che ci avete Aveva Malon, sei partito? Dove stai? Eh, sono un uccino a te Solo che ero partito in acqua Eh, dove c'è? Dove c'è? Dove c'è? Dove c'è? C'è un altro, eh? Al villaggio Eh, infatti Siamo al villaggio Siamo al villaggio Senti, in mille Al villaggio No, noi siamo al villaggio Ok Bravissimo Te troviamo verso ovest, Malon Ok Dove c'è? Siamo a casa Non lo ho visto Non lo vedo più Sì, dove è qua? Ecco va Sì, perché scappare in blue tail? Sì, ma c'è un macchino, però Non so, non so Provo a farviare in viso, ragazzi C'è qualcuno in vista? Sì, so È scappato a ovest, sono i blue tail Non tutti dietro a questo qua No, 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 no Siamo io in rampo su questo Ok Questo è scappato ai blue tail È già arrivato a Modena Dove è in acqua o si sta avvicinando? Di chi è questo, Garmin? Sì Oh, sta di qua di... È mio il Garmin, è il mio, è il mio, è il mio periodo Ah, ok, perfetto Dov'è il cadavere? Non mi ricordo più Ecco qua Perché le volvi, io ve lo rifaccio Hai già vissuto il cadavere, Cupio? Ma era già stato mezzo lutato Io ho preso l'elmo Ah, forse l'hai lutato, l'hai lutato suo L'hai lutato... Ah, ok, si so Che è la che corre Hai ripreso le armi, l'abbastanza Comunque faceva un male cane, quello a fare Non so, come cazzo No, che peccato, ha lutato l'amico, ragazzi Tutti, tutti via, siamo andati Cazzo Eh, non sai bene seguirlo per un miliardo di chilometri, tanto Va beh, andiamo a prendere il villaggio a questo punto Come si è vicino? Dai, si, si è vicino, dai, vai, vai, vai Peccato che non sapete lutare questo, quello forte Stanno ancora girando un'altra Eh, però sta giampando via, Dara Perdiamo il villaggio qui Dara, prendiamo via Ah, sì, infatti Ma che sei tu, ragazzi, siamo calcati alla fine C'è uno, però c'è il freddo C'è uno con la rasta Sì, ragazzi, i gatti Eh, arrivo un attimo, dove Dara? Eh, arrivo Io ho il tappato No, no, come sei lontano Vengo da terra Mica, sei lontanissimo, sei praticamente a santo Vabbè, torno indietro, torno indietro Secondo me No, i rapt non ti recuperano Eh, finché ti recuperano No, ti dico di no No, il rapt è più veloce Abbiamo provato il run pure altre volte Ah, ok Tra un jump all'alto, però Eh, però con... Vieni con me, è cupia, però vieni Sì, sì, sto bene Non ti stanno neanche colpendo, Dara Ah, ce n'è un altro, ce n'è un altro, ragazzi, qua, con le blue tail Venite Solo sei però, ah, lì giù A ovest, ragazzi Sì, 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 ti vedo, ti vedo E poi a est, però, e quindi sarebbe comodo Sì, se avete comodo dare la... Anche a me No, ma troppo lontano Ah, veramente Ok Vieni, Ranko Adesso, riguardo Arrivo così con, magari, con... Dove sei messo, ragazzi? Dove sei messo? Dove sei? Ah, ci sei, ci sei Pagano Eh, ma occhio che ne hai uno lì dietro Adesso lo tengo su di me Sì, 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 vai tranquillo Vieni, che ti spara... Mi sta sparando, sì, mi sta sparando No, non attaccarlo, ti ammazza quello Torna prima sulla terra Siamo un nani che combattono sulla terra Bravissimo Sì, non tutti Beh, è ottimo, così Non tutti qui Qualcuno deve sparare nel villaggio Ma chi se ne frega nel villaggio adesso? Ma che ce n'è altri? Sì, a parte che ho loggato cosa Ma perché ce n'è altri, ragazzi? Siamo a 65% Grande scontro di Fireball Prima ci hanno fatti freg... Prima ci hanno fatti fregare il loot Perché sono io Il villaggio con Boris Non andate in mezzo a Varangian, ragazzi Non sono a Varangian Questi cazzo sono schifezze Sì, niente Ah, ma cazzo, due, è vero Qua non li possiamo neanche tombare Ah Ma ti vuoi più per tornarli, vabbè? Vai Ci abbiamo un nome dietro qui Ok, Dara, ci fai davanti Dara, ci fai davanti Dara, ci fai davanti Dara, ci fai davanti Ok, da qua dovemmo farlo Andiamo da qua Pibati, se non ti sei cibato Peccato un target, uno in due Dobbiamo fare almeno uno Quello in tunica No, solo due Quello in tunica, eh Come siamo vicini Non sparare, prima Non sparare Non sparare Eh, questo è mato Ma non con l'arco, però, ragazzi Eh, ormai, non sparato Eh, scusate Mi ho detto non sparare Non sparare Ma muore uguale, ragazzi Non devo preoccupare Dai, la terra a mezzarla Dara, ma l'acqua muore comunque Non so quale sia lo scopo di questo nano Che ne sta lì a farti sparare Eccolo lì dietro Lì dietro ce n'è in alto Prendiamo il villaggio Sotto l'epoca Poi li prendiamo con caldo Poi dopo andiamo Anche secondo me Siamo in due Siamo in due E appunto Ecco, non c'è niente Venti, siamo con il villaggio Ma stanno venendo qua Vabbè Spendiamo tutto il villaggio E venite incontro voi, ragazzi Venite incontro voi No, venite, venite Uscite, uscite qui Sto arrivando, sto arrivando Avevo anch'io Decidetevi Senti, ne parlavano solo Parliamo solo Venite qua E sto arrivando Eccoli lì, eccoli lì Ecco, vedi che non lo sapeva Che sta scappando Cazzo, era l'altro Eh sì Ah, è una mica di un carro Amico Dai, dai, io tagliamo sopra il capo Bravo, chi ne ha fatto la pioggia Uno dietro di voi Uno dietro di voi sul santo C'è anche un terzo lì È uno, è lì Dove? No, sono tutti No, uno è blu Mi l'hanno visti tutti grigio Lo vedo, lo vedo, lo vedo Lascialo a me, lascialo a me, progetti Vai, vai, vai Io sono imparato a fissare Ragazzi, poi non ho defenso curare Non sono più su posto Ok, vai, dai, vai Vai, vai, vai Cazzo, c'è anche il mago Bella Mi ha debbaffato così tanto Sì, è dietro di me? Qualcuno mi segue? Sì, ci sono io Io massacrato al K ma sta scappando Preso Scatti, basta con questo I ma sta scappando Questo Sì, è scappato Niente, niente, è scappato Alku, come si ti messo là? Ah, io bene In che senso? Quanti sono? Sono in due E scappano Stiamo dietro di terra Ok, ragazzi, villaggio Ci diamo il mago prima, dai Stiamo combattendo, però Dai che villaggio? Eh no, è il 21% Ci diamo il mago Mago ucciso Dai, che così anche va al K Non lo cura più No, non stavo filmando, cazzo Mettiti in parata, rank Ma non serve, quello vuoi che sia Ma non serve, quello vuoi che sia C'è il mob pure C'è il mob, cazzo Non l'avevo visto il mob Buon aiutino Ah, Carlo Ah, sì Ok Ok Lo canco io No, pensate a Tornado, Carlo Pensate a Mazzare la K Ok Ma non è il mob Ma non è il Tornado No, si barca dove è uscire Morto Gancalo E via Vai, via cazzo e via E ho fatto Sti cazzo di mob Luta rapidamente, ballo Eh?